Ciao Piscitoio, la reali la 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 ora ti faccio vedere il camion nuovo che mi sono messo ho comprato il camion nuovo, le gomme nuove ciao Piscitoio adesso voglio vedere ora voglio andare a vedere adesso ho comprato il camion nuovo per quella bambina per la nara, ci ho messo le ruote nuove vedete come sono belle si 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 ma hanno rubato i camion che l'avevo lasciato qui ma hanno rubato i camion oggi mi sento buono vero guarda mi sta prendendo una carta invece di ripigliarmi lei perchè non mi viene a dare una mano mi sento buono oia mi hanno rubato i camion oddio mio mi tocca andare a piede no ma andrò a piede via tanto non me ne importa mica nulla sai a me non me ne importa proprio nulla io ne compro un altro tanti soldi per comprare camion ce l'ho a me che me ne importa guarda oia non ti ho aperto madonna meno male ti ho trovato guarda oppa mi hanno rubato i camion non ci ho pensato prima a te se ti conosci tutti chi me lo vuoi aver preso mi sono a piede ho fatto 25 km a piede su 20 km a piede su e ti dici che mi ha preso i camion di piacere la non gli fa nulla lo giuro non gli fa nulla però me lo dovrebbero dire l'arro e l'arro e l'arro e